musica non so quanta gente mi sta afflammando per il video su un cheater perchè? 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 perchè ti devo afflammare? spiega ma non voglio sapere il perchè perchè dicono che è chiuso ed è stato tutto fatto apposto dicono perchè? è stato tutto montato e fatto apposto ah mamma mia gli vedi perchè non ho speranza nell'italia io cioè vedi poi dici i tuoi pensieri sono infondati aha dici se lo meritano di incontrare i cheater questi? si si la gente si no ho sbattuto i piedi ho sbattuto i piedi attento c'è qualcuno sopra può essere può essere non lo so ho sbattuto i piedi ti dico solo questo no eh c'ho le off white 9 non volevo non volevo sporcarle lomba io sto usando la nobile arte del fallo in questo momento eh eh mi sto pushando cosa è morto in due? oh dentro campanile secondo piano l'ho visto vado si è spostato all'ultimo non ci credo tu no? arriva skin di putin non ci ha capito un cazzo bravo bravo ma non ci credo ma non ci ha capito un cazzo ma dove stava guardandolo ma poverina adesso lomba lomba io gli ho ucciso l'amico sotto e tra lui così guarda ma io ti dico solo ho visto una barriera mobile qua E un Putin affacciarsi da una finestra Questo è stato quello che ho visto io Cazzo era quello Ma io ti giuro non vedo la di giocare Outlast con te Te lo giuro, non vedo l'ora No, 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 ma io urlo Ti prego, ti scongiuro Ma non riusciamo ad andare avanti se giochiamo Outlast assieme Ma perché? Perché io mi blocco Ma dai, ma smetti La prossima volta te lo faccio giocare in war No, no, no No, ragazzi Il secondo è il tizio con la skin di Putin Deve dare la colpa al suo compagno di squadra Eh, non l'ha chiamato, sicuro O magari, aspetta, aspetta Può anche essere che abbia chiamato e lui non ci ha capito un cazzo Comunque Non è, non è dato Eh, potrebbe essere Davanti a me? Ok, andato davanti a te Treccato, vuole salire, forse Morto, l'ha ucciso qualcuno fuori Fuori? Sì, c'è Kini sopra il mech verso vela Tu davanti a me, tu davanti a me Pocco due Arrivo Pauritano Lo sento? Davanti a me è uno Stato ancora Ho fatto uno Mi hanno colpito Mac, eh, camion Aspetta, ce l'ho qua Fatti Camion, camion, camion Arrivo, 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 arrivo Treccato nel camion Lolla Schiller Guarda a destra e guarda a sinistra Terra Mi colpiscono Da destra, da destra Mamma mia Quanto è forte Pensaci Terra Mamma mia Pusho Non l'hai stato Non l'hai stato Già restato Qua dietro Aspetta Lancia una stortente Lancia una stortente Anche dove sparo Vabbè bro Come mi ha visto? Come mi ha visto? Come mi ha visto? E si mettono tutti lì Si mettono tutti lì Cioè Tu esci da sto palazzo Ce n'è uno lì Anche se c'hai UAV Tutto Tutto Cioè Quella è la posizione Anche se non c'è nessuno E tu spari Ti qualcuno Cioè Porca puttana Aspetta Sono sceso Terra 1 Hello Hello Dietro quella roccia là Terra 1 Vittato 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 Craccato Vai Qua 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 Da me Da me Da me Sono troppo Sono troppo di plomba Eccolo qua Succhia Ita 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 Qua sopra Craccato Terra Sono dentro Il compagno è qua Però l'ho fatto C'è uno da me Craccato Fatto Bravo Bravo Sotto di te Mamma mia Ah si Vai a fare un triplo Vai a fare un triplo Perfetto morto Merda non c'è la finestra sopra Aspetta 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 Uno si è buttato Uno si è buttato Di colpi Fatto Dall'altra parte Dall'altra parte Oh non mi posso alzare Craccato Craccato l'ho craccato Non so dove hai sparato La finestra davanti a noi Esattamente la finestra davanti a noi Preciso preciso Oh da sinistra vi sparano Da sud Fatto uno Sto arrivando Mi do Lancia razzi Sopra Lomba cura Ti cazzo Minchia tu sei pazzo Fatto Oddio Macchina Ci hanno incollato la macchina Guarda che c'ho fatto di ma la sua sinistra che gli sparava Ho visto la corona in fondo Terra Sì sarò ma la tua sinistra Arrivo Sto premando sopra Sopra Fattuta a terra Vai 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 Mi stunno Ha tirato un panetto mi vado a restare Devi farteli tu Eh io non posso fare niente A terra una Mi sto restando io Non ne piastre Fatti fatti lo fatti lo fatti Macca uno Macca uno Fatti due Fatti due Tira la cassa di piastri Foniamoci di roba Quando vuoi quando vuoi C'è c'è Vai Fatti Mamma mia che pulizia Vai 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 Una a destra e una a sinistra Craccato Terra Mi curo Devo uscire da qua Terra Uno lo vedo Due su quel tetto là Craccato La giù Si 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 Craccato uno Ah sui ultimi due Ah si Tiremo sopra questo qua Scusami Si si Ti vado Oh io tiro un bombardamento No Tiremo un bombardamento Sopra la mia testa Se vuoi Fatto Si Hai ragione Uno è sotto L'ho sentito No non ci credo No non ci credo Ho sentito una porta per Piercy Ci sono Lasciami sta kill va E' qua sotto Lasciami la lasciamo No muore dalla safe Unlucky No Non ci dà la kill Veramente Oh mio Dio Che game Che game 40 47 ne abbiamo fatto Doveva essere 47 Ah Mica mo Un 2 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 Grazie.